Un pesce trovato morto si può mangiare? Solo in rarissimi casi, altrimenti può essere molto pericoloso per il vostro organismo. Il video di oggi vi porterà alla scoperta di un posto molto particolare, con fondali pazzeschi e viste mozzafiato. Mi trovo a Cala Domestica, che è un posticino incuneato, una caletta incuneata tra le montagne dell'Iglesiente. Vi faccio vedere subito una cosa particolare prima di immergerci. Si sente un odore strano, no? Quasi nauseante. Non capivo cosa fosse. La spiaggia è piena di milioni di velelle che si sono, arenate con le mareggiate scorse, che sono qui. Chissà se ci sono pesci lì dentro. Andiamo a scoprirlo. Qui l'acqua è davvero cristallina, appena mi immergo le vedo. Sono i resti delle velelle. Le velelle, per chi non lo sapesse, sono un tipo di meduse che vive in colonie enormi che durante le mareggiate vengono spiaggiate e si possono trovare in alcune baie, soprattutto della Sardegna. Entro in mare con la solita curiosità di sempre e da lontano si vede un banco di pesci. Mi sembrano salpe e le aspetto. Questi pesci curiosi si avvicinano a me e piano piano mi scorrono accanto. Non sono grandi, però è bellissimo vederli con questo contrasto di quest'acqua che sembra davvero una piscina. Li lascio passare e loro tranquilli se ne vanno a mangiare le alghe sugli scogli. Qui il fondale è davvero pazzesco e dai 3-4 metri iniziali si scende subito intorno ai 15-20 metri. Guardate che blu! Ma soprattutto sulla parete ci sono delle spaccature interessanti e decido di esplorarle. Entro così in questa grotta molto particolare. Vi dico la verità, un po' fa paura. E come potete vedere, all'interno della grotta non c'è vegetazione, non ci sono pesci, non ci sono altri organismi. Questo perché molto spesso, mancando la luce, le piante non riescono a crescere e così tutta la catena alimentare che porta i pesci e gli altri organismi a frequentare questi ambienti, che risultano molto spesso privi di vita. Ne approfitto per fare qualche tuffo più avanti, intorno ai 15 metri. Qui il fondale presenta qualche segno di vegetazione, però mancano i ricci. Che siano stati presi, non lo so. Quello che è impressionante è che c'è poca vita, a parte qualche piccolo saraco, non si vede molto. Molto probabilmente in queste calette il pesce entra proprio quando ci sono le grosse mareggiate e oggi non si vede nulla. Arrivo alla fine delle rocce e da qui poi comincia una lunga distesa di sabbia. Decido di immergermi intorno ai 10 metri per vedere cosa c'è ai piedi di questa piccola parete rocciosa. E con meraviglia che scopro dei bellissimi animali. Si tratta di spirografi. Questi sono dei vermi e al tatto subito si ritraggono per sfuggire agli eventuali predatori. Oggi proprio non si vedono pesci, saranno le condizioni del mare. Tuttavia, più avanti, scorgo sulla sabbia una forma strana. Sembra essere un pesce morto, dal corpo allungato. Può essere una murena, oppure più semplicemente un grongo. Mi avvicino per cercare di capire le cause della morte. Molto spesso questi pesci vengono cacciati e poi abbandonati proprio perché sono difficili da pulire e pieni di spine. Eppure, quando mi avvicino, capisco subito cosa gli è successo. È un grosso pesce e non riesco a credere ai miei occhi. Ha cercato di ingoiare una preda, uno scorfano, eppure è morto. Mi sembra quasi uno scherzo. All'inizio penso che un pescatore con le reti abbia preso il grongo e poi lo abbia ributtato mettendogli lo scorfano in bocca. Non so perché questa scena mi sembrava così irreale. Eppure, dopo un po', capisco che lo scorfano non si tira via neanche a forza. I due sono morti insieme, lottando ognuno per la propria sopravvivenza. Il grongo voleva mangiarsi lo scorfano e lui ha cercato di tutto per non farsi ingoiare. In altre circostanze avrei lasciato tutto lì, ma questo grongo sembra morto davvero da poco tempo e decido di prenderlo. Non ho visto granché pesce, devo dire pure che non ero al massimo della forma perché ieri ho mangiato come un assassino e vabbè. Però l'acqua è limpidissima, è incredibile. E avete visto dove c'è la grotta, dove quando sono entrato, lì manca completamente la vita. Il motivo è semplice, non ci sono i raggi del sole che lo illuminano. E poi un'altra cosa bellissima che ho visto, sono tutte, questi esoscheletri, chiamiamoli così, di queste meduse che sono a riva, che riempivano il mare. Ma la cosa più bella è stata lui, sto groncone
gigante. E qui vedete cosa è successo. Lui è fresco, secondo me è morto stamattina, ma non di più. Si è andato a ingoiare questo scorfano e non ce l'ha fatta ad ingoiarlo. Lui probabilmente lo scorfano ha aperto le pinne e sono morti entrambi. Questa è una cosa incredibile, in natura succede spessissimo. Gli animali non sono teneri per nulla, eh. Hanno preferito morire entrambi che rinunciare. Vabbè, lo scorfano giustamente ha combattuto fino alla morte e purtroppo la bocca del pesce è fatta in modo tale che una volta che tendono a ingoiare non riescono più a estrarlo e sarà difficile anche per me. Devo stare attento perché ha un pungiglione dolorosissimo uno scorfano, vorrei evitare di infilarmelo. Duro a morire, come si dice. E vi giuro, dopo 10 minuti di tribolazione, con le mani tutte rovinate, sono riuscito a togliere questo scorfano, che è anche di ottime dimensioni. Non ce l'avrebbe mai fatta, eppure ci ha provato. Guardate, ci ho messo tantissimo a toglierlo, eh. Probabilmente lo scorfano è morto molto prima, lui ha già cominciato un pochino a digerirlo, ma non ce l'ha fatta. Non puzza tantissimo, cioè neanche puzza, però ovviamente non si può mangiare perché diciamo tutto rovinato, già mezzo digerito, quindi questo qui lo ributtiamo. Se lo mangeranno i gamberi. Invece lui c'ha un profumo incredibile e poi è un pesce di 2-3 kg, fa forse un paio di chili e mezzo. Bellissimo. E questo, mo ce lo mangiamo. Ora, questo è un pesce che è molto spinoso nella parte della coda, quindi si prende delle fette vicino alla testa. Ha una carne bianchissima, ci si fanno delle grandi zuppe. Questo è anche grosso, quindi tagliarlo sarà un casino. Guardate che carne. Pesce meraviglioso. Molti non lo amano, a me piace molto. Con la zuppa è fantastico, ma fritto anche molto molto buono, eh. Ora vediamo arrosto com'è. Questa carne grassa dovrebbe essere perfetta per la griglia. Allora, superata la parte della pancia, questa diciamo del corpo è molto più semplice da tagliare a rondelle, vedete? Ragazzi, allora ci siamo. Praticamente i nostri birchettini sono pronti. Alla fine sono riuscito a fare un po' e un po'. Ora li mettiamo qui sul fuoco. Ci abbiamo pure i nostri filetti. Come vi dicevo, i pesci si possono tenere se li trovate morti solo se conoscete la causa della morte. In questo caso era evidente, il pesce poi non puzzava, aveva un occhio meraviglioso e probabilmente era morto da poche ore, proprio perché non riusciva più a muovere le branchie e quindi a ossigenarsi. Oh, guardate la pellicetta, come la pelle come si sta arricciando. Questa è piena di grasso e protegge la carne sotto. Non avevo mai provato a mangiare questo pesce alla griglia e devo dire che sembra davvero ottimo. Ci mette molto a cuocere. Come vi dicevo, il grongo è pieno di spine, però questa cottura è molto buona perché gli dà anche questo sapore da affumicato. Gli ho buttato su qualche legnetto, qualche cosa. Devo dire, è molto molto saporito. Non ha bisogno né di olio né di sale perché già è presente nella carne. Aspettiamo un altro, ci vorrà un'altra decina di minuti e poi è pronto. Io intanto me lo spilucchio così. Ho visto nello scorso video, ho comprato questi bricchetti, però non è che mi facciano proprio impazzire, perché è vero che tengono molto il calore, ma sono lenti, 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 lenti. Poi questo è un pesce grasso e ci vuole molto più tempo a cuocersi. Ora abbiamo mangiato il barracuda e il barracuda era eccezionale. Abbiamo mangiato il pesce pappagallo, eppure quello secondo me era incredibile. Ora assaggiamo lui, però già vi dico che un pesce grasso sulla griglia rende meglio di tutti, perché comunque tutti i grassi che stanno qui nella pelle proprio si sciolgono in maniera assurda. Ora, per chi mi criticherà e mi dirà sicuramente non si raccolgono i pesci morti e stramorti, in realtà era bello fresco, si vedeva, era morto da poco, quindi non abbiate paura, lo aprite, lo odorate, vedete diciamo il colore della pelle, ma soprattutto l'odore è il più esemplificativo di tutto. Ma soprattutto un pesce che ormai è vecchio si vede perché tutti gli organismi sono andati a mangiare, dalle lumachine, ai paguri, i granchi, quindi sarebbe stato già a stato assalito. Invece secondo me è morto veramente, era morto da poco e si sente perché è molto molto buono. Andiamo. Visto che l'altra volta ero super disorganizzato, stavolta olio buono, il sale non serve, già l'ho assaggiato,
E c'ho anche altre spezie, origano, pepe, ma qui non serve nulla, sale, aceto, una boccetta. Che cos'è? Che aceto? Basta così. Assaggiamo, perché questo va mangiato con le mani, scusate, ma... Oh, ha preso questo sapore di affumicato, che la carne è soda, la cuocio ancora un pochetto. Purtroppo il gronco è pieno di spine, quindi bisogna stare attenti. Vi devo dire che la brace è buonissimo, certo. È un'altra cosa rispetto al pesce pappagallo. Il pesce pappagallo secondo me era il top di tutti quanti. Ma questo è anche molto buono. E così ragazzi, vi saluto anche oggi con questa avventura incredibile. Poi vedrete nel video tutti i fondali che abbiamo esplorato, abbiamo visto. Qui sarebbe da andarci col gommoncino, ma ci andremo. E noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!